Preghiera della Sera Crea in me, O Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Non scacciarmi dalla Tua presenza e non privarmi del Tuo Santo Spirito. Rendimi la gioia della Tua salvezza, sostienimi con uno spirito generoso e donami una notte serena e un riposo tranquillo. Amen. Grazie.